il giorno dopo tomorrow, cioè praticamente il giorno dopo. Oggi senza aspettative proviamo ad andare a esplorare le cascate, ma in teoria non quelle più vicine all'area camper, ma quelle a 8,8 km dall'area camper. Andiamo a vedere cosa succede, ma soprattutto se ce la facciamo, così magari ti fa venire anche voglia di andare e dopo non ce la si fa. Pensa che un mio vecchio professore di educazione tecnica ci ripeteva sempre che se non avevamo voglia di fare niente nella vita, ossia non avevamo voglia di imparare le regole, le leggi del mondo della fisica e quant'altro, potevamo tranquillamente prenderci una sedia, sederci fuori dal cimitero ed aspettare. Io per carità sto aspettando il nostro nuovo amico che è andato un attimo al bar, però volevo anche rivivere insomma un attimo questa iconica rappresentazione del nullafaccentismo seduto qui in una panchina. Ti dirò, io fisicamente sono anche distrutto dalla mega pompata di ieri, no? Che faceva molto caldo, ho sudato molto, però con questa giornata che c'è oggi, che c'è proprio l'aria fresca, il venticello, cioè come fai a non andare in bici? Cioè come fai? Cioè spiegamelo, come fai? Sapete che è vero, sono tutte solo seconde case. Beh, questa è bellissima, mi piace un casino. Sì, ho scoperto che se togli il tappo riprendi molto meglio. Comunque Italia, ti presento David, il nostro tu che ci accompagnerà a farci male nelle cascate della Val d'Arzino. Ragazzi, questo a memoria sembrerebbe un lilium. Giù in pianura ce n'erano dei arancioni, va che roba. E spatrio a Udine! Porca miseria, sta roba di passare le province in bici sta sfuggendo di mano. Oh, a ringraziare qualche Dio che c'è freschetto e ombra. Ma ragazzi, che salite, porca miseria! La vertigitudine. Oddio, mamma mia, vertigini, che robe, che figata. Sembra un po', ricorda le pozze smeraldine, guarda. È un posto a dir poco paradisiaco, a parte le infernali sfaticate che mi sto subendo in questi giorni in bicicletta, ma a parte quello. Gente stanca della vita che va a visitare le cascate così. Io no ragazzi, questa ginnastica mi dispiace, saluto cordialmente e le ammiro da qua. A dirla tutta, a guardar bene, non è mica neanche tanto impegnativo, sai, però è una di quelle giornate in cui ho le vertigini. Cosa succede quando uno ha le vertigini? Praticamente tu hai un blocco istintivo e se provi a superare quel blocco perdi il controllo dell'equilibrio e del tuo corpo, no? Proprio la manovrabilità del tuo corpo, quindi entri in una seconda fase di panico e una seconda fase di blocco. Quando dico oggi mi riposo ma non sono studiato e vado a fare chilometri e chilometri in salita. Ma hai notato? Sta roba cos'è? La lana lasciata alle pecore che diventa parte dell'asfalto, guarda. O lo mettono per non far franare, magari hanno messo una specie di tessuto sottoterra per non creare frane. Guarda, vedi che è tutto pieno di quella roba lì. Sì. Vabbè, essere che è compatta per le frane, sì. Ma pensa a te. Intanto con queste scuse ci fermiamo e mi riposo. No, cioè bello tutto, ma 4 km così anche no? Non avremmo fatto neanche mezzo chilometro. Dobbiamo farne 4.
Però la strada era su, no. Italia, cercasi volontari per fare sto sentiero qua interamente. Niente, io avevo deciso di morire giovane in un campo di grano baciato dal sole, ma mi sa che questa visione poetica, no, del trapasso devo permutarla col morire di stenti da vecchio in un sentiero arido e ripido in montagna. Help! Altissimo, purissimo, beh oddio, scinganissimo. Minimo di discesa, ricordati sempre ragazzo quello che ti ho detto, in discesa, soprattutto un po' nel fuoristrada, sella bassa, se no ti incapelli. E peso indietro. Aspetta, ecco perché stavo soffrendo di brutto, avevo le sospensioni chiuse, deficiente anch'io che vado anche a ammazzarmi. Vai! Questa casa in mezzo all'estremo nulla, non c'è niente di niente, è inutile neanche visitarla, cioè, sono proprio le mura e basta qua. Cosa prendo una volta per scivolare? Oramai non si sente quasi più neanche la fatica, cioè ormai questa rassegnazione alla morte che ti accompagna sereno nel tuo cammino. La scendi in pianura e vai! Yuhu! Oh, questo è bello, questo è umano! Yahoo! Oh. What? Che troia. Dici, vediamo. No, ma è tutto franato, porca miseria. A piedi, ma noi abbiamo la bici, porca miseria. Ragazza, 20 anni, padre e madre. Dalla parte di là dove c'è il ghiacciaio, mountain bike. C'erano gli alpinisti si dice in conserva, quando vanno fino là, vanno lì attraverso il ghiacciaio, ti tieni 10 metri di corda, il resto ce l'hai dentro, nel caso uno scivola, eccetera. Tutti qua si sono messi la bicicletta in spalla. Boia. Arrivano a 700 metri in cima al Cevedale. Sti cassi. E hanno fatto la video anche in discesa, in mezzo al ghiacciaio. Passioni, eh? Sono al bar. Wow, che bello! Sì, non solo io, ma anche i posti proprio, cioè, guarda, le nottà, Vedi che è stratana qua? Di qualcuno di più grande di un topo, secondo me, ma che grande! Vabbè, ma porca troia! Che robe! Bello, bella grande. Mi ricorda una cascata che avevo visto in Slovenia, che c'era proprio il percorso a sinistra
Qua alle mie bellissime e possentissime spalle invece vediamo una cascata prosciugata, ossia una ex cascata. Certo che io un po' sono stanco di tirare avanti la bici a mano e di fare tutte queste mega salite tornanti a destra, a sinistra, maremma maiala. Vedi ragazzo, uno si comporta bene nella vita, fa il bravo eccetera, e comunque è destinato a soffrire a fare queste cose. Quindi non lo so, forse il mio messaggio è: comportati male, va a fare rapine ai supermercati, robe del genere. Quelle che vedi alle mie bellissime e possentissime spalle sono le cascate e pozze turchesi, mentre da quest'altra parte no, perché noi siamo turchesi. Che prova a immaginarti, per chi non è abituato, 9 km di salita e anche molto ripida, trascinando la bicicletta, spingendo. Porca troia! Denota, ora che siamo a queste altitudini estreme, questi strani fiori viola tipici di queste vette estreme. Ho faticato meno quando mi sono fatto praticamente tutta la foresta di Plitvice. Se non altro ho fatto un test del mio corpo, no? Per vedere se a 38 anni è capace ancora di fare queste robe. Ce la fa. Immagina quando tornerò nel mio Veneto, no? Dirò: nonna, guarda che sono andato a finire da su e cascate in montagna. Dove va tu in mezzo ai pericoli, no? Fai oppure se no che dico: oh nonna, guarda che sono da vedere a Madonnetta delle cascate su in montagna. Ah, bravo, tu fate una pregherina anche per me. Siamo arrivati, sto morendo, e lì c'è un van camperizzato parcheggiato a bordo strada. Se te lo consiglio questo percorso, allora ovviamente adesso ti dirò di no, dopo, quando il mio cervello avrà dimenticato la parte brutta, no? Quindi avrà cancellato il ricordo scomodo, allora ti dirò sì, perché mi resteranno solo le foto, i video dei panorami, le cascate eccetera. Ti dirò sì, vai, anzi vai in bici, va tranquillo. Svensberg, come quello di Olfo Italia, un Svensberg, come cambia il colore, guarda Olfo. C'è scritto un Svensberg Fire. Senti che goduria! Ah, la civiltà sotto i miei piedi! Prima di scendere niente, devo darmi un'asciugatina, se no c'è rischio anche che muoio. Cioè sarebbe un peccato morire in discesa e sopravvivere in salita, no? Cioè è più comodo morire in discesa. No, mentira. Oh ragazzi, guardate in che posti da favola che vi porta Singano, e tra l'altro ricordiamoci, sono sempre facilmente accessibili, quindi insomma seguite le puntine, ma non seguite nel senso guardate i video eccetera, seguite nel senso andate nei posti che vi consiglio. Guarda che belle vallate, quei ruscelli, gli alberi, i quercioni, porca miseria. Guarda qua che magari non tutti sanno, Mandi, nello specifico Mandi è il saluto furlano, ma non è da intendersi come mandi nel senso che ti mandano, hai capito? No, assolutamente. Mandi è una sorta di arrivederci. Che robe ragazzi, che robe. Guarda, ruscelli là in fondo, ruscello qua sotto, è tutto un ruscello. Bene, abbiamo visto anche questa bellissima e famosa valle di Preone, però io ora vorrei ritornare alla base, ho una fame bestia. Davide non lo vedo più, spero non si offenda se io torno indietro, insomma. E vai, tutta discesa adesso, saluti! Eccolo!
for me. I love you like Fontana del Mondo. Vai Figari!